Le imprese venete sono tassate 37 volte più dei colossi tecnologici presenti nel nostro paese. È un po' come Davide contro Golia, secondo l'ufficio studi della CGIA di Mestre, il confronto tra ricavi e imposte fiscali delle piccole e medie aziende venete da un lato e i colossi del web dall'altro. Le 422.000 imprese attive sul territorio nazionale pagano ogni anno 7 miliardi e 600 milioni di euro di tasse contro i soli 206 milioni delle 25 multinazionali del web presenti in Italia, che peraltro producono un fatturato che supera i 9 miliardi. Se sulle nostre PMI grava un livello di tassazione che sfiora il 50%, sulle multinazionali del web la quota è del 36%. E sebbene da quest'anno anche in Italia entra in vigore la Global Minimum Tax, a questi colossi bisognerebbe chiedere un sacrificio aggiuntivo. Certo, le dimensioni economiche di queste due realtà sono molto diverse e confrontarle presenta dei limiti metodologici che minano il rigore scientifico. Tuttavia rimane evidente che in Italia alle grandi multinazionali, in questo caso tecnologiche, continua ad essere riservato un prelievo fiscale ingiustificatamente modesto. Seguitano a dichiarare profitti spaventosamente elevati, ma continuano a pagare poche tasse perché ricorrono costantemente a tecniche elusive che gli consentono di trasferire una buona parte degli utili nei paesi a fiscalità di vantaggio. Da diversi anni anche alcuni grandi player italiani hanno trasferito la sede fiscale o legale all'estero. Da quest'anno entra in vigore la Global Minimum Tax, ma non in tutta l'Unione Europea. Malta e le Repubbliche Baltiche, ad esempio, hanno ottenuto una proroga sino al 2030 e, secondo il Servizio Bilancio dello Stato della Camera, il gettito dell'aliquota del 15% sulle multinazionali sarà molto contenuto. All'orizzonte c'è una manovra finanziaria che dovrà recuperare una decina di miliardi di euro. Secondo la CGIA di Mestre è indispensabile trovare un compromesso che non faccia fuggire all'estero queste aziende, ma allo stesso tempo le costringa a pagare il giusto o quasi.